anche per le persone che sono collegate via Zoom, mi corre l'obbligo di far partire la conferenza, e anche se avrei continuato volentieri a parlare col dottor Di Marzo. Allora, Franco Di Marzo, responsabile del Dipartimento Rapporti Internazionali, Ambientali e Tecnici in UNEM. UNEM è l'associazione di tutte le compagnie petrolifere operanti in Italia, naturalmente. Segue tutti gli aspetti ambientali, tecnici e legislativi nazionali e internazionali del downstream petrolifero italiano. È entrato in UNEM nel 92, dopo aver lavorato in qualità di esperto di prodotti petroliferi nella direzione ricerca e sviluppo tecnologico dell'Agip Petroli. Oggi ci parlerà dei combustibili a basso contenuto di carbonio per i trasporti. Io mi auguro che ci saranno anche delle richieste, ce ne sarà sicuramente una mia, ero già avanzata, perché è un argomento scottante, visto che stiamo parlando di idrocarburi, di petrolio e di benzine. E se vi ricordate, l'ultima conferenza, il professor Beltrametti ha detto: non abbiamo consumato mai così tanto petrolio come nel 2022. Ho chiesto poco fa, conferma, è così. Quindi, signori, mi domando dove stiamo andando. Lascio la parola al professor Manzo. Grazie mille. Ok. Ringrazio e saluto tutti i partecipanti, sia in presenza che da remoto. Ringrazio anche per insomma, le belle parole di introduzione a questo seminario. I combustibili a basso contenuto di carbonio per i trasporti fa parte di una attività internazionale che l'Unione Europea sta portando avanti, perché come sapete il 2050 è stato sancito con la legge sul clima, il net zero emission, quindi nel 2050 dovremo avere emissioni nette pari a zero su tutti i settori dell'economia. Quindi abbiamo l'obbligo e la necessità di decarbonizzare anche il settore dei trasporti. E questo è il settore più difficoltoso da abbattere, ecco, da ridurre. Ci sono diverse iniziative, diverse attività anche di tipo legislativo a livello europeo, e noi oggi valutiamo in che modo ci stiamo muovendo per arrivare a questo obiettivo. Parlo dei combustibili a basso contenuto di carbonio perché questa è una delle alternative che abbiamo per arrivare a questo target di emissioni zero al 2050 anche nel settore dei trasporti. Ecco, tenete presente che se è difficile abbattere completamente la CO2 nel trasporto stradale, lo è molto di più nel trasporto marittimo e nel trasporto aereo, ecco, per cui c'è da lavorare parecchio, ecco, per arrivare a questo obiettivo. E quello che come introduzione, ecco, io dico è che tutte le tecnologie che possono contribuire a questo obiettivo dovrebbero essere prese in considerazione. E questa è una prima criticità che stiamo vedendo in Europa, perché una delle tecnologie, che è appunto quella dei combustibili a basso contenuto di carbonio, viene invece trascurata in questo momento. Ma adesso vediamo nel dettaglio quello che sta avvenendo. Allora, per andare avanti, facciamo vedere che nel mondo nel 2050 circolerà ancora più di 1 miliardo di auto con motore a combustione interna, internal combustion engine. Vediamo in questa proiezione che la elettrificazione dei trasporti, soprattutto stradali, migliorerà, aumenterà moltissimo. Ecco, tutta la parte azzurra
fa parte delle veicoli a batteria elettrici. C'è una elettrificazione anche del trasporto commerciale, del trasporto pesante, però resta, come dicevo prima, 1 miliardo di veicoli che vanno con motore a combustione interna, ecco. E questi veicoli, se non vengono alimentati con combustibili neutrali dal punto di vista della CO2, continueranno a emettere CO2, quindi non si raggiungerà l'obiettivo di abbattere a zero la CO2 nel settore dei trasporti. Ecco. Questo è a livello mondiale. A livello europeo la situazione non è molto diversa. Noi abbiamo 300 milioni di veicoli oggi, il 99% sono con motori a combustione interna, e anche se, insomma, sapete del phase out che c'è in questo momento al 2035 dei motori a combustione interna, però sono ancora 10 anni di immatricolazione di veicoli che poi continueranno a funzionare e a operare da qui al 2050. Quindi anche a livello europeo è necessario assolutamente cercare di rendere questi motori a emissione zero, e l'unica possibilità che abbiamo è quella dei carbon neutral fuel. Che cosa sono questi fuel? Sono diversi prodotti, anzitutto dei carburanti di origine biologica, i cosiddetti biocarburanti, ecco, che conosciamo un po' tutti quanti. I più famosi, i più comuni sono il biodiesel e il bioetanolo. Poi ci sono tutta una serie di biocarburanti che possono essere prodotti da rifiuti e da scarti. Sono sicuramente più interessanti perché abbiamo una produzione di rifiuti notevolissima che potrebbe dar luogo a quantità consistenti di biocarburanti per poter alimentare quindi questa massa enorme di veicoli. E poi abbiamo i cosiddetti fuel sintetici, meglio noti come e-fuel, perché sono il prodotto di una sintesi dell'idrogeno con la CO2. La CO2 viene presa dall'atmosfera e quindi poi quando questo prodotto brucia la riemette nell'atmosfera, quindi è una CO2 riciclata. Non c'è aumento di CO2 in atmosfera utilizzando questi fuel. È evidente che insomma, la strada da percorrere per arrivare ad un quantitativo consistente di questi prodotti è notevole, però le tecnologie esistono e sono consolidate, quindi è solo una questione di volontà politica, di volontà economica e di volontà industriale per portarla avanti. Qui c'è una descrizione un po' più dettagliata di questi biocarburanti. I biocarburanti di origine quindi vegetale possono essere avanzati o tradizionali. Quelli tradizionali sono quelli originati da materia prima vegetale che è in competizione col food e col feed, quindi con l'alimentazione umana e animale. Questi biocarburanti noi li diamo tendenti a zero al 2030, quindi non utilizzeremo più materia prima in competizione col food e col feed. Quindi resteranno solo materia prima vegetale, che posso dire prodotta in terreni degradati o inquinati, ecco, che non possono dar luogo a prodotti utilizzabili per l'alimentazione, ai rifiuti, a tutti i sottoprodotti dell'industria agroalimentare e così via. Poi c'è il biometano e il bioGNL, che è un'altra categoria molto interessante, anche perché è una categoria di biocarburanti che può raggiungere dei quantitativi consistenti in Italia ed è uno dei biocarburanti interamente prodotto in Italia. Mentre gli altri biocarburanti, il biodiesel e il bioetanolo, quasi esclusivamente sono di importazione o
prodotti finiti o biocarburanti già finiti oppure materia prima che serve poi per essere trasformata, viene importata. Il biometano e il bioGNL invece completamente prodotto in Italia con i residui delle colture agricole, con la frazione umida dei rifiuti solidi urbani e con i reflui zootecnici delle stalle e degli allevamenti. Ecco, quindi è un'alternativa molto, molto utile. Poi possiamo anche riciclare dei rifiuti fossili, la plastica ad esempio, invece di alcune tipologie di plastica non possono essere ripolimerizzate, cioè non possono dar luogo ad una seconda vita della plastica, quindi quelle finiscono o in discarica o in inceneritori. Ecco. Noi quel tipo di plastica la possiamo riciclare attraverso dei processi di pirolisi o di altra natura, insomma, più o meno spinta dal punto di vista industriale, e produrre dei fuel che a quel punto, sì, non sono vegetali, però diciamo è ancora una volta un riciclo della CO2 che comunque sarebbe finito in atmosfera per altra via. Poi i fuel di cui abbiamo già parlato prima, che sono appunto la ricombinazione dell'idrogeno con la CO2. In Europa avremo tanta energia da questo punto di vista, quindi da componenti vegetali o da componenti sintetiche per soddisfare la domanda del trasporto in Europa. Questo è quello che noi prevediamo di fare, quello che prevediamo succederà in Europa nei prossimi anni. Ecco. Attualmente, non so se qui c'è un puntatore. Sì. Vabbè. La linea blu è quella che fa vedere come varieranno i combustibili liquidi sia fossili che rinnovabili da adesso, dal 2020 al 2050. Attualmente siamo intorno a 350 milioni di tonnellate che scenderanno a 180 milioni di tonnellate nel 2050, quindi una consistente riduzione, quasi la metà. Questo perché ci sarà una forte elettrificazione del trasporto, quindi i consumi di combustibili liquidi diminuiranno. Quello che è il nostro obiettivo è che i combustibili liquidi che serviranno nel 2050 dovranno essere tutti di origine rinnovabile o sintetica. E quindi c'è questa linea rossa che fa vedere l'aumento della disponibilità di combustibili di questo tipo al 2050. Ecco, arriviamo quasi al pareggio, quindi ad una disponibilità quasi completa di combustibili liquidi decarbonizzati, in grado di alimentare appunto tutti quei veicoli con motore a combustione interna che abbiamo detto prima e che continueranno a esistere nel 2050. C'è questo studio dell'Imperial College di Londra che ha confermato la disponibilità di materia prima avanzata per quanto riguarda i biocarburanti o anche per quanto riguarda i combustibili sintetici per produrre questi 160 milioni di tonnellate di biofuel al 2050 senza creare problemi alla biodiversità, quindi senza andare ad intaccare tutta quella che è l'aspetto naturale della disponibilità di biomassa. Chi li farà questi prodotti? Li continueranno a fare le raffinerie, soprattutto le raffinerie, anche altri, diciamo ci sono alcuni impianti che fanno biocarburanti, però il grosso di questa disponibilità continuerà a essere prodotta dalle attuali raffinerie di petrolio che si trasformeranno, hanno la competenza, hanno gli impianti, hanno il personale, devono solo sostituire la materia prima, cioè eliminare il petrolio e utilizzare materia prima diversa dal petrolio, che sono feedstock biologici, la CO2, i rifiuti, l'idrogeno verde e così via. Ecco, con questi
prodotti con queste materie prime si fanno quei fuel sintetici e rinnovabili che dicevamo prima, con quella curva di incremento che comporta anche, come è scritto lì, 650 miliardi di investimento, ecco, per i prossimi 20 anni. Avremo però nella disponibilità questi fuel per poter soddisfare la domanda dei trasporti sia stradali ma anche infatti qui è scritto anche per quanto riguarda il trasporto marittimo e il trasporto aereo. Quindi abbiamo la materia prima, abbiamo gli impianti per poterlo fare, abbiamo tutte le competenze, vediamo che qualcosa però ancora manca. Gli e-fuel, vabbè, insomma, qui adesso si entra un po' più nel dettaglio, diciamo che sono dei carburanti sintetici che esistono fin dalla Seconda Guerra Mondiale, quando con il processo Fischer-Tropsch i tedeschi facevano dei combustibili liquidi a partire dal carbone. Ecco. In questo caso si parte da energia elettrica rinnovabile, quindi energia solare o eolica o anche idroelettrica. La CO2 viene catturata dall'atmosfera, c'è questo processo di Fischer-Tropsch che fa ricombinare la CO2 con l'idrogeno, perché l'idrogeno è prodotto dall'elettrolisi, e quello che esce fuori è un idrocarburo che ha la stessa identica composizione e la stessa identica e le stesse identiche caratteristiche chimico-fisiche del petrolio o del diesel o della benzina, perché poi uno, spingendo più o meno la reazione, può arrivare ad una produzione di diesel, di benzina o anche di jet fuel per gli aerei, che non è assolutamente riconoscibile appunto dalla parte petrolifera, solo che è completamente rinnovabile, nel senso che la CO2 è quella che è stata presa dall'atmosfera, viene riemessa, l'idrogeno è prodotto da energia elettrica rinnovabile, è un prodotto che ha emissioni zero. Ecco, quindi a parte i costi energetici e i costi economici, perché attualmente un e-fuel costa 3-4 euro al litro, ecco, però l'obiettivo è quello di arrivare ad 1 euro al litro nei prossimi 15-20 anni con l'ottimizzazione del processo, con l'ottimizzazione delle produzioni, con una disponibilità, si auspica, abbastanza ampia di energia elettrica rinnovabile e quindi arrivare a dei prodotti che siano un po' più vicini come costi a quelli attuali, però scordiamoci, ecco, di avere una transizione ecologica a costo zero o a costi simili a quelli attuali, quindi ci saranno sicuramente dei maggior costi da sostenere per arrivare alla decarbonizzazione dell'economia. Questa è la stessa curva che abbiamo visto prima in termini di produzione di combustibili neutrali dal punto di vista del carbonio. La linea verde rappresenta i biocarburanti avanzati o biocarburanti basati sulla produzione da rifiuti. La linea rossa, che è il complemento alla linea verde, rappresenta gli e-fuel. Ecco, gli e-fuel fino al 2030 saranno molto molto pochi, poi dopo il 2040 diciamo cresceranno con appunto quello che dicevo prima, con uno sviluppo più intenso della tecnologia e una maggiore ottimizzazione che ne abbatte i costi. E quindi i 160 milioni di carbon neutral fuel saranno più o meno costituiti per il 50% da biocarburanti e per il 50% da combustibili sintetici. Adesso veniamo alle criticità. Tutto questo è possibile se la normativa rende attuabile gli investimenti, se la normativa non contrasta a quello che noi prevediamo e possiamo fare. Ecco, abbiamo le risorse, come abbiamo detto, abbiamo le tecnologie,
però in questo momento la tecnologia, la normativa è contrastante rispetto a questa nostra visione di decarbonizzazione dei trasporti al 2050. E questo perché? Perché noi vediamo che attualmente la normativa è una normativa basata sul concetto tank to wheel, cioè si va a vedere solo quello che esce dallo scarico dei veicoli e non si considera minimamente tutto quello che avviene a monte per produrre il vettore energetico che ha alimentato quei veicoli. Quindi con un approccio di questo tipo allo scarico di una vettura elettrica, anzi lo scarico proprio non c'è in una vettura elettrica, quindi qualunque sia il tipo di elettricità che alimenta quella batteria, le emissioni sono considerate pari a zero. Mentre il contrario avviene per i veicoli con motori a combustione interna, dove qualunque sia il fuel che alimenta quei motori, tutta la CO2 che viene misurata è considerata come CO2 fossile, anche se quel fuel è un fuel rinnovabile. Quindi è una normativa nella quale si dice dal 2035 possiamo immatricolare solo vetture che emettono zero. Qui si vede chiaramente, le uniche vetture che emettono zero sono i veicoli elettrici, quindi è un divieto di immatricolazione di veicoli con motore a combustione interna che però non ha nulla a che vedere con la decarbonizzazione. Questa è una elettrificazione, non è una decarbonizzazione, perché veicoli che non emettono CO2 vengono considerati come degli inquinatori, veicoli invece che emettono CO2 perché l'elettricità che viene da carbone emette tanta CO2 vengono considerati come emissione zero. Ecco. Quindi questo è uno dei punti fondamentali che dobbiamo rimuovere per poter raggiungere quegli obiettivi che dicevo prima. E qui è una rappresentazione grafica di quello che avviene con i biocarburanti. La CO2 è una CO2 biogenica, è una CO2 che viene assorbita dall'atmosfera dalle piante quando crescono, poi le piante noi le trasformiamo in fuel, in olio prima, poi in fuel, insomma con tutto un processo che porta avanti questo discorso, e poi quando brucia nel motore viene riemessa quella CO2 che era stata assorbita dalla pianta. A parte qualche bilanciamento, ma le emissioni sono pressoché zero. La stessa cosa avviene con i fuel sintetici. C'è un impianto che assorbe la CO2 che abbiamo nell'atmosfera. Non ce n'è molta, ci sono 400 parti per milione, però ci sono impianti che riescono a concentrarla e riescono a produrla. Poi questa CO2 la ricombiniamo con l'idrogeno, questo fuel lo facciamo bruciare in una macchina, la CO2 è totalmente riciclata, quindi CO2 riciclata o CO2 biogenica non fa aumentare la concentrazione di CO2 nell'atmosfera. Ecco, questo non viene riconosciuto. Ecco. Quello che noi diciamo è almeno diciamo, teniamo conto, se vogliamo considerare tutte le auto elettriche a emissioni zero, però teniamo almeno conto della qualità e della potenzialità di abbattimento della CO2 e dei carbon neutral fuel. Quindi quei fuel che hanno emissioni zero, facciamo sì che le auto le consideriamo a emissioni zero. Ecco, quindi, mentre un veicolo che emette, che usa diesel fossile, ok, 100% di quello che emette è CO2 fossile. Un veicolo che ha una miscela, attualmente in Italia tutti noi, tutti voi, quando compriamo un diesel c'è un 10% di biocarburante dentro. Quindi già quella miscela che compriamo oggi dovrebbe essere un prodotto che non emette il 100% di CO2 ma il 90%, perché il 10% è biogenico. E quindi nel mix tener conto di quanto prodotto fossile c'è. Se poi alimentiamo un veicolo totalmente con fuel rinnovabile, allora questo veicolo dovrebbe essere considerato a zero come un'auto elettrica. Ecco, almeno questo noi stiamo cercando di
ottenere dall'Unione Europea, ma almeno con questa commissione che sta portando avanti la normativa oggi e che scadrà nei prossimi mesi, non c'è stata nessuna possibilità di intaccare, ecco, questo approccio, per cui continuano ad insistere con un approccio tank to wheel, quindi solo allo scarico, senza considerare un valore well to wheel. Però insomma ci sono già diversi messaggi, diversi orientamenti che potrebbero far cambiare questo approccio con la prossima commissione. È chiaro che se dovessero vincere i Verdi non abbiamo nessuna possibilità di cambiare completamente questa cosa, però questa non è una questione di essere verdi o meno, cioè un veicolo elettrico alimentato da elettricità prodotta da carbone non decarbonizza, questo è fisica, non è politica. Io poi qui elenco tutta una serie di vantaggi che i carbon neutral fuel hanno. Se vogliamo, ecco, li possiamo elencare, ecco. Vabbè, molto rapidamente, diciamo, sono combustibili del tutto simili ai combustibili tradizionali di origine petrolifera e quindi li possiamo miscelare completamente nei prodotti attuali dall'1 al 100%. Sono compatibili con tutti i motori a combustione interna, quindi non c'è bisogno di fare nessuna modifica dei veicoli, nessuna modifica del parco. Se volessimo decarbonizzare con le auto elettriche, nell'ipotesi che l'energia elettrica fosse prodotta completamente da energia rinnovabile, però dovremmo sostituire in Italia 30 milioni di veicoli con 30 milioni di auto elettriche. Questo significa qualcosa come 1.000 miliardi, ecco, che servirebbero per l'Italia per fare una cosa del genere. Mentre con i fuel neutrali, ecco, qualunque tipo di veicolo continua a funzionare così come lo era prima. Sono dei fuel utilizzabili sia nel trasporto stradale, nei camion, nelle navi e negli aerei, quindi totalmente compatibili con tutto il trasporto, ma anche come carica petrolchimica potrebbero essere utilizzati, quindi anche per la chimica verde. Nel settore aereo e marittimo non ci sono alternative, quindi volenti o nolenti si andrà in quel campo. Però tenete presente una cosa, che per fare quegli investimenti, quei 600 miliardi di investimenti a livello europeo, gli investitori hanno bisogno di una prospettiva di sviluppo di quel prodotto, ecco. Dei 350 milioni di tonnellate di combustibili liquidi che brucia l'Europa, 40 sono di bunker, 30 sono di jet fuel, tutto il resto è combustibile per uso stradale. Quindi se manca il grosso, quegli investimenti è probabile che non si facciano, perché non c'è uno spazio di mercato tale da garantire il ritorno di quegli investimenti. E quindi è importante che venga approvato un regolamento che autorizzi anche l'utilizzo nel settore stradale di questi combustibili neutrali, proprio per agevolare, proprio per favorire investimenti che servono poi anche al settore aereo e al settore marittimo. Si farà qualcosa se manca la strada nell'aereo e nel marittimo, però difficilmente si potrà fare una produzione che è in grado di soddisfare completamente il mercato di questi settori. Poi hanno tutto il vantaggio di un vettore energetico liquido, quindi una densità energetica enorme, 100 volte superiore a quella delle batterie, quindi molta energia concentrata in uno spazio molto piccolo con un peso molto piccolo. Ci sono anche dei vantaggi rispetto al combustibile fossile per quanto riguarda gli inquinanti tradizionali, azoto e polveri sottili, però ecco, azoto e polveri sottili sono degli inquinanti che con l'Euro 6 e l'Euro 7 andranno a sparire, quindi non avremo nei prossimi già a partire dal 2030 non avremo più
un problema di inquinamento delle città legato al traffico. L'inquinamento, se continuerà a esserci, sarà originato da altre cause, da riscaldamento, dall'agricoltura o da altre cose. Ma il traffico, per quanto riguarda gli ossidi d'azoto e le polveri sottili, che già con l'Euro 6 sono a livelli molto prossimi allo zero, con l'Euro 7 lo saranno ancora di più, diventano un problema che si risolve automaticamente nei prossimi 5 o 10 anni. Quindi anche quelli che sostengono le auto elettriche servono per abbattere tutti gli inquinanti. Gli inquinanti che attualmente affliggono le nostre città derivano da tutti quei veicoli da Euro 0 a Euro 4 che emettono invece un mare di inquinanti rispetto all'Euro 6 e all'Euro 7. L'ideale sarebbe sostituire i veicoli più inquinanti con dei veicoli a basso costo che però inquinano di meno, come appunto un Euro 6, una utilitaria Euro 6, prima che ci fosse, ecco, tutta la crisi dell'energia, insomma, con meno di 10.000 euro si acquistava, ecco, e un ricambio di quel tipo era molto più facile da fare. Poi non dobbiamo fare nessuna azione sulla rete logistica e distributiva, perché tutti i depositi e tutte le stazioni di servizio sono perfettamente compatibili con questi fuel. Al contrario, bisogna investire moltissimo non solo sulle auto, ma anche sulla rete elettrica nazionale e sulla rete di ricarica delle batterie, con tutte le colonnine che continuano a crescere. Insomma, adesso sono arrivate a 50.000 colonnine, però per soddisfare 30 milioni di auto ce ne vorrebbero almeno 6 o 7 milioni di colonnine. Ecco, quindi quella è un'altra grossa spesa che con i carbon neutral fuel non ci sarebbe. Vabbè, poi abbiamo delle esigenze industriali, noi abbiamo siamo delle eccellenze dal punto di vista dei motori a combustione interna, che perderemmo questa eccellenza a favore di un veicolo le cui componenti sono fondamentalmente prodotti in Cina, sia come batterie che come motori elettrici. Vabbè, poi ci sono altri aspetti anche di tipo comportamentale. Un carbon neutral fuel, il rifornimento si fa in 2 minuti, le batterie continuano a migliorare, però continuano ad esserci, insomma, dei tempi dai 20 alle ore, ecco, per ricaricare le batterie e così via. Quindi questi sono tutti i vantaggi che purtroppo non vengono riconosciuti, ecco, da una normativa attuale, che è una normativa che invece appunto impone degli obiettivi particolarmente sfidanti che assolutamente non ci fanno paura, ma che, se questi obiettivi debbono essere raggiunti solo con quel modo con cui intende controllare le emissioni l'Unione Europea, a quel punto sì, diventano impossibili da traguardare per un veicolo con motore a combustione interna, e solo i veicoli elettrici possono essere utilizzati. Ecco, noi il 100% di abbattimento della CO2 al 2035 per le auto e per i van, noi lo possiamo traguardare tranquillamente alimentando un motore a combustione interna con un combustibile neutrale dal punto di vista della CO2. Il risultato è lo stesso, però ecco, diciamo, in questo momento con l'approccio che uno va a misurare quello che esce allo scarico non te lo consentono di fare. E quindi resta solo appunto un veicolo elettrico che non ha emissioni allo scarico, però non si tiene conto di tutto quello che avviene a monte. Ecco, quindi la normativa è molto sfidante. Noi la sposiamo completamente in termini di obiettivi, però diciamo quegli obiettivi li possiamo raggiungere anche in un altro modo rispetto all'auto elettrica, ma evidentemente, ecco, con questa normativa si vuole imporre proprio una mobilità elettrica, e quindi questa al momento non ci lascia spazio per poter fare tutti quegli investimenti che dicevamo prima. Ecco.
Qui noi abbiamo una valutazione di quelle che sono le emissioni reali dei vettori energetici. Questo è il fatto dalla stessa commissione. Ecco. Qui uno dice, ma l'hai fatta tu stessa questa slide, ma non lo vedi che dal punto di vista del well to wheel, quindi dalla culla alla tomba dei vettori energetici, i combustibili che emettono meno sono i biocarburanti avanzati e originari da rifiuti. Questa è la parte relativa ai combustibili, ai vettori energetici elettrici e all'idrogeno, che hanno valori più bassi indubbiamente rispetto al diesel e alla benzina, però sono sempre più alti di quelli dei biocarburanti. Quindi, nonostante questa appunto dimostrazione lampante, non si riesce a modificare la normativa. Questo è un altro esempio, ecco, la Volvo recentemente ha detto noi non facciamo più motori a combustione interna, facciamo solo auto elettriche, però hanno fatto uno studio l'anno scorso sul ciclo di vita di quello che si emette da un veicolo, partendo dall'XC40 a benzina, poi 2 auto ibride plug-in e un veicolo elettrico completamente alimentato da energia elettrica rinnovabile da vento. Ecco. Chiaramente questo è quello che mette di meno in queste condizioni. Quello che mette di più è il veicolo a benzina. Però tutta quella barra celestino chiara che è relativa alle emissioni di CO2 della benzina, se quel veicolo fosse alimentato con un veicolo con fuel carbon neutral, quella barra non ci sarebbe e quindi quel 58 scenderebbe a valori al di sotto di 20, quindi molto meglio di un veicolo elettrico, ecco, che ha un costo per produrre le batterie e per produrre il motore elettrico molto più alto di un veicolo a benzina. Ecco. Quindi anche questa è una contraddizione che non si riesce a far comprendere. Noi abbiamo fatto poi una valutazione proprio della CO2 attraverso uno strumento, il Car CO2 Comparator, che è uno strumento molto interessante, cioè questo è un link su cui potete cliccare e andare a vedere, ecco, quali sono le emissioni di CO2 effettive nel ciclo di vita di un veicolo, facendo tutte le parametrazioni che uno vuole. Quindi utilizzando dei fuel fossili, dei fuel rinnovabili, una energia elettrica prodotta dal sole, da vento oppure da carbone, con dei fattori di emissione che volete cambiare, con una dimensione delle batterie da cambiare. Insomma, se ci fosse un collegamento internet, uno potrebbe anche dare una breve dimostrazione, però senza perdere troppo tempo, andando lì uno può fare tutto quello che vuole e rendersi conto che effettivamente l'Unione Europea con questa legge, con questa normativa basata sul tank to wheel, va a misurare delle emissioni che nella realtà non esistono, mentre non considera minimamente quelle che effettivamente vengono emesse e che invece non vuole considerare. Ecco. Vabbè, qui poi adesso sapete che la Germania ha ottenuto un riconoscimento degli e-fuel perché non per motivi ambientali o per qualche motivo, motivi politici, perché la von der Leyen e Scholz si sono messi d'accordo e diciamo il peso poi della Germania è forte, per cui una iniziativa a partire dall'Italia con cui l'Italia diceva io questo regolamento non lo voto se non metti dentro biocarburanti ed e-fuel, è stata presa diciamo a rimorchio dalla Germania, che ha detto va bene, allora anche noi non lo facciamo se non metti dentro gli e-fuel. Poi gli e-fuel appunto per motivi politici li hanno approvati e i biocarburanti no, ma noi stiamo continuando a lavorare tutti i giorni affinché l'Italia diciamo ottenga questo riconoscimento e abbiamo
anzi stiamo dando il supporto noi, perché i 3 ministeri dei trasporti, dell'ambiente e del Made in Italy sono compatti nel continuare a chiedere questa cosa. Ci riusciremo o meno, questo è da vedere in relazione a quello che dicevo prima, in relazione a come sarà la composizione della Commissione del Parlamento nelle prossime elezioni del 2024. Perché se ci dovesse essere uno spostamento, ecco, verso posizioni un po' più razionali, un po' più intelligenti, direi, ci sono buone probabilità di modificare questa legge e di far entrare dentro anche i biocarburanti. Quindi mi avvio alle conclusioni. Noi riteniamo che appunto questa tecnologia non possa essere trascurata, anzi debba essere presa assolutamente a riferimento per poter decarbonizzare tutti i comparti del trasporto, altrimenti non ci si riuscirebbe in nessun modo. L'Unione Europea sta portando avanti invece una politica che punta solo su una tecnologia, solo su quella elettrica, e secondo noi sta commettendo questi 3 gravissimi errori, ecco. Di tipo ambientale, perché abbiamo ampiamente dimostrato che se uno non ha tutta la produzione di energia elettrica rinnovabile non decarbonizza il trasporto. Senza considerare che tutte le batterie e gran parte degli altri componenti di anode elettrica vengono prodotti in Cina o in Asia, dove i controlli sulle emissioni sono molto più laschi, dove la energia elettrica è prodotta quasi esclusivamente da carbone. La Cina continua a costruire centrali a carbone anche in questo periodo. E quindi inevitabilmente non si raggiunge l'obiettivo ambientale di abbattere la CO2. Poi di natura industriale, il phase out dei motori a combustione interna comporta la distruzione, ecco, della nostra eccellenza industriale italiana e anche europea. Ecco, noi abbiamo questo settore dell'automotive in Europa che rappresenta circa il 10% del PIL, con milioni di occupati che nella conversione ipotetica al tutto elettrico si ridurranno, io dico, di almeno il 50-60%, ecco. Quindi con dei forti impatti di tipo sociale. E in più, e infine, di natura strategica e di sicurezza. Ecco, diciamo che il petrolio sì, è un prodotto che in questo momento interessa anche degli scenari geopolitici importanti, però tenete presente che in Italia, ad esempio, noi importiamo petrolio da 27 paesi diversi nel mondo, quindi abbiamo una diversificazione dell'approvvigionamento di petrolio molto molto ampia. Siamo chiaramente dipendenti dal petrolio per il 90%, perché noi produciamo solo un 10% qui in Italia. Però questo petrolio lo possiamo prendere da qualunque posto nel mondo. Ecco, noi abbiamo sostituito il petrolio della Libia con tantissimi altri fornitori, poi siamo tornati in Libia, abbiamo sostituito il petrolio dell'Iran, sostituiamo quello della Russia senza problemi, ecco, senza alcun problema. Se invece dipendessimo solo dalla Cina, ecco, la Cina potrebbe a un certo punto dire, vabbè, questo è quello che io vi impongo, se lo volete bene, altrimenti non ci sarà nessuna possibilità di competere con la Cina. Io con questo chiudo la relazione, chiaramente sono qui pronto a qualunque tipo di domanda e insomma quello che volevo dire è che abbiamo una visione di tipo ambientale molto aperta per il prossimo futuro. Questa può essere traguardata solo se c'è una normativa abilitante
dobbiamo lavorare affinché la normativa diventi effettivamente abilitante, altrimenti tutte le nostre buone volontà non possono essere portate avanti come insomma noi abbiamo intenzione di fare e come è possibile fare. Grazie per la sua relazione. Chiedo se avete domande. Vieni. Buonasera, mi chiamo Dani e potrebbe spiegarmi qual è il ciclo dell'energia? Perché lei ha parlato che viene a costare sui 4-5 euro a litro, però non ho capito quanti kilowatt ci vogliono per fare un kilowatt in automobile, perché mi sembra un po' che alla fine sia un po' come quelle macchine di Rudy Goldberg, dove è tutto complicato, però poi alla fine non so se convenga. No, no, indubbiamente il costo energetico per fare, lei parla di e-fuel perché su quelli ho detto che il costo è 4-5 euro al litro, ecco. Perché mi sembra che lei prende energia dai pannelli fotovoltaici o le pale eoliche, sì. Poi cattura la CO2 che già secondo me è un costo della mattina. Poi trasforma col sistema Fischer-Tropsch. Fischer-Tropsch, sì. Sì, no, no, è vero, è vero. Se faccio un parallelo tra auto elettrica e auto a biofuel siamo disastri. È vero. No, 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 certamente. Abbiamo detto che no, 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 no. Non ci sono dubbi che il motore elettrico è il motore più efficiente di tutti. Ecco. È una alimentazione di energia. Se uno ha un'energia elettrica rinnovabile, alimenta una batteria e la batteria del motore elettrico, quello è un livello di efficienza decisamente superiore rispetto ad un e-fuel. Ecco. Perché giustamente lo ha ricordato, per gli e-fuel sono necessarie quelle azioni per poterlo produrre. Però ecco, diciamo che produrre costruire la batteria comporta dei costi energetici altrettanto elevati, ecco, diciamo, in termini anche di materiale rare, di energia che serve. E per quanto riguarda invece i fuel, dobbiamo immaginare che noi, come dicevo prima, noi siamo dipendenti fortemente dal petrolio per il 90%. Quindi abbiamo bisogno di importare un grosso quantitativo di energia in Italia e in Europa per soddisfare la domanda energetica. Non è pensabile che tutta questa energia venga autoprodotta nel nostro paese quando tutta sarà rinnovabile. Quindi gli e-fuel sono anche un sistema per importare energia rinnovabile nel nostro paese. Uno, l'energia dai pannelli fotovoltaici, l'energia eolica, la produce nei punti più vantaggiosi del pianeta e poi trasporta un prodotto liquido che è facilmente trasportabile e lo porta qui. Io lo nego. Io lo nego completamente. Se vuole, poi... No, vabbè, no, ma voglio dire, non ci sono elementi tecnici che controbattono quello che lei dice. Lei c'ha perfettamente ragione. Però ecco, se vogliamo la decarbonizzazione, i costi li dobbiamo sostenere, li dobbiamo pagare. Dobbiamo ottimizzare quello che è il livello di decarbonizzazione, perché tutti quei costi che lei dice li dobbiamo confrontare con tutti quelli che sono i costi alternativi della mobilità elettrica. Non solo le batterie, non solo il ricambio completo del parco, ma anche la produzione di energia rinnovabile, ma anche la rete elettrica, ma anche le colonnine. Ecco, quindi quando uno fa una valutazione complessiva, vede che certi prodotti sono effettivamente necessari. Ecco. Gli e-fuel hanno questo difetto, hanno questo problema indubbiamente. I biofuel no, il biofuel è molto meno. Ecco, noi possiamo produrre
già oggi dei biocarburanti a €1 al litro, ecco, che non sono assolutamente lontani da quello che costa, insomma, la benzina o il diesel. Quindi chiudere la porta a questa alternativa è decisamente sbagliato. Per gli e-fuel, l'ho detto prima, dobbiamo parlare di una tecnologia che da qui al 2020, 2035, 2040 dovrebbe essere ottimizzata, perché i costi energetici sono altissimi, sono innegabili, che non c'è in questo momento competizione dal punto di vista energetico rispetto ad un'auto elettrica, però tutte le condizioni al contorno vanno prese e valutate attentamente. Dipende chi deve pagare. Certo, certo. No, certo, ma Se lei propone un progetto e poi la comunità deve spendere per il suo progetto, io sono la comunità, dico mettiamolo ai voti, io dico no, mi sembra che buttiamo via soldi. E quindi si va verso l'altra alternativa, cioè l'auto elettrica, che non è altrettanto a buon mercato, voglio dire. Sì. Per il motivo che sono le industrie che ci marciano sopra. Vabbè. Ma ci sono tanti motivi. Ci sono altre domande? Grazie per la relazione, è stata molto utile, ha fatto un quadro su un percorso che sembra più realistico e pragmatico di quello che l'Europa sta realizzando, proponendo. Quello che mi sorprende però della prima domanda che è stata fatta è che l'Europa ha accettato proprio, è autorizzato le fuel mentre non ha autorizzato il biofuel. Quindi questo fa capire che da un punto di vista politico ci sono delle componenti che sono obiettivamente orientate in una maniera pregiudiziale verso l'elettrificazione. Ma quello che mi chiedo, e questo forse non è venuto in maniera chiara nella tua relazione, che il biocarburante già si produce, già ci sono in Italia 2 raffinerie che sono state riconvertite alla produzione di biocarburanti, Gela e vicino Venezia, Marghera, sì. e Marghera. Ora, questo è un grande vantaggio, al di là di quello che si può dire sulla qualità e la capacità di ridurre in maniera rilevante l'impatto ambientale, è l'unica garanzia che la filiera dell'automotive in Italia possa sopravvivere. E la mia domanda è questa: ma c'è un'alleanza? Perché vedo che c'è una grande diversità di posizioni delle case automobilistiche. Chi punta sull'idrogeno, chi punta in parte sull'elettrico, chi punta su biocarburanti, chi sulle auto ibride. C'è una grande diversità di posizioni che secondo me indebolisce un approccio più pragmatico che potrebbe essere quello dei biocarburanti, almeno nel medio-breve periodo. Qual è la posizione delle case automobilistiche europee? Beh, quando... No, scusami, dicendo che la Volvo, che si è dichiarata a favore è di proprietà dei cinesi, perché forse non tutti se lo ricordano. Certo. No, ma quando è venuto, diciamo, alla luce il progetto del Green Deal e quindi della ipotesi di elettrificazione completa del trasporto stradale, le case automobilistiche nessuna si è opposta ad un'alternativa del genere. Però pensavano che poi i governi avessero spinto e avessero aiutato il mercato a crescere da quel punto di vista, cosa che effettivamente hanno fatto. Finora hanno dato incentivi alla elettrificazione, incentivi alla realizzazione di colonnine, incentivi alla produzione di energia elettrica rinnovabile, quindi hanno spinto tantissimo i governi e il mercato dell'auto elettrica continua a latitare, continua a essere abbastanza debole. Abbiamo visto recentemente in Germania
c'è stato un boom nel mese di agosto di immatricolazioni, ma nel mese di settembre c'è stato un crollo, perché sapevano che cessavano gli incentivi nel mese di settembre, quindi hanno acquistato quello che potevano fare con gli incentivi in agosto, e poi però la realtà è quella di settembre, cioè senza incentivi non si acquista. Però ecco, noi non siamo contro l'auto elettrica. L'auto elettrica è assolutamente necessaria, soprattutto nelle città. Tant'è vero che nella nostra visione il 50% del mercato diventa elettrico. Quello che diciamo è: non puoi bloccare un'alternativa che è altrettanto valida nel contribuire a decarbonizzare i trasporti. Ecco, questo è quello che non accettiamo, quello che non è accettabile, perché tutte le tecnologie devono contribuire. Ci sono i tir che fanno 2000 chilometri in 2 giorni, non possono andare con le batterie. Per fare quella percorrenza devono un tir che porta 30 tonnellate di carico utile e 15 tonnellate dovrebbero essere di batterie. Ecco. Quindi è una tecnologia che per certi settori è assolutamente immatura. Lasciamola per le auto in città, per le piccole percorrenze, ecco. Ma non chiudiamo la porta ad alternative che sono altrettanto valide. Ecco, quella è un'azione che dobbiamo fare. E le case automobilistiche si stanno ricredendo, molti chairman, a partire da De Meo, Tavares, quello della BMW, hanno detto non è pensabile sostenere un sistema industriale come quello nostro solo con l'auto elettrica. Ecco. Quindi penso che stiano facendo un po' di autocritica rispetto a quello che era la loro posizione iniziale. Chiedo scusa perché sono molto ignorante in queste cose, però mi pare di aver capito che, a parte le considerazioni che faceva Zani sui rendimenti e sui costi energetici o altro, la produzione di fuel, diciamo alla tedesca, diciamo non aumenta assolutamente, diciamo, la quantità di anidride carbonica che c'è nell'atmosfera. La prende dall'atmosfera e lo ridà all'atmosfera. Per quello che riguarda invece, mi par di capire, la produzione di fuel dalla biomasse, e in realtà se io ho un qualche cosa che già c'è, produco anidride carbonica. Se invece penso che di prendere una pianta e di impiantare altre piante che poi brucio, per quello, diciamo, il bilancio è a maggiore anidride carbonica 0, però ho tolto delle piante che diminuivano l'anidride carbonica nell'atmosfera, o sbaglio? Teoricamente è giusto quello che dice. Se parliamo di, posso dire, etanolo prodotto da mais o altre biodiesel prodotto da olio di girasole, evidentemente non è una biomassa addizionale rispetto a quella che esisteva, quindi ha tolto un prodotto che veniva utilizzato per altri scopi e ci ha fatto del fuel. Però noi stiamo dicendo che vogliamo produrre la biomassa in terreni degradati, in terreni incolti, aggiungere biomassa rispetto a quella che esiste. Nel momento in cui uno coltiva e fa crescere, ecco, una biomassa di questo tipo in un terreno dove prima non nasceva nulla o non cresceva nulla,
ha aggiunto quantità di biomassa e ha consentito a un certo quantitativo di mobilità di essere soddisfatta da quel contenuto energetico. Così come tutto quello che prendiamo da rifiuti. Quello che prendiamo da rifiuti, i rifiuti andrebbero persi, andrebbero in CO2. Una volta che sono rifiuti, non sono anidride carbonica. No, la producono in ogni caso, anche se vengono degradati nel tempo, la producono in ogni caso. Se poi invece la CO2 la utilizzi per far muovere una macchina, hai evitato che quella macchina usasse benzina o gasolio. Quindi il vantaggio sta lì. Sì, anche perché giustamente il rifiuto, sia di origine domestica che vegetale in generale, comunque prima o poi si trasforma. E non solo, dipende anche dalle condizioni, perché non solo può dare origine a anidride carbonica, ma ad esempio anche a metano. È 17 volte più efficienza come gas serra. Certo, assolutamente. Tant'è vero che biometano lo facciamo dai rifiuti zootecnici che invece comportano. No, ma se uno adottasse dei sistemi di cattura della CO2 mentre produce un biocarburante, riesce a ottenere delle emissioni negative. Cioè il bilancio complessivo di questa operazione è negativa, cioè c'è una riduzione della CO2 in atmosfera. Ci sono altre domande? Poi per ricordare che l'Italia, insomma, è comunque un paese produttore di biocarburanti. Ecco, le 2 bioraffinerie di Gela e di Marghera riescono a produrre circa 1 milione di tonnellate. Poi, insomma, adesso l'ENI sta facendo delle pubblicità abbastanza chiare su questo prodotto H-Volution, che è un biocarburante che ha ma non lo dice l'ENI, cioè ci sono degli enti di certificazione che lo certificano, ha un abbattimento della CO2 rispetto al diesel del 90%. Quindi sono realtà che non possono essere diciamo smentite solo così da affermazioni, ma sono certificate da organismi riconosciuti. Intanto grazie perché la sua presentazione ha aperto un po' gli occhi su un tema che spesso viene, come dice lei, dall'Unione Europea un po' nascosto. È un tipico approccio dei burocrati di Bruxelles. Quindi mi stupisce molto perché una delle parole chiave che io sento sempre dire a Bruxelles tutte le volte che vado a fare qualche lavoro su è: noi siamo nelle nostre valutazioni technology neutral. Il che vuol dire che io valuto dei progetti, l'importante è che raggiungano l'obiettivo. Non mi interessa con quale tecnologia, ma l'obiettivo. Quindi questa cosa effettivamente lascia molto perplessi da questo punto di vista. Io personalmente... Se posso, Timmerman una volta ha detto: noi non siamo technological neutral. Sì, ma lo dico perché lavorando invece ai livelli dove si lavorano i ricercatori tecnici, questa parola del technology neutral è data per scontato, cioè io non devo scegliere un progetto rispetto a un altro per la tecnologia, ma per gli obiettivi che riesce a raggiungere con tutte le keywords, eccetera, eccetera. Quindi la situazione è confusa, diciamo, perlomeno. Ora, sul discorso di Volvo, forse lei ha fatto vedere le emissioni di CO2, ma se le persone andassero a leggersi il documento di Volvo, che se vogliono lo metto a disposizione perché ce l'ho, e il problema è legato a quello che la Comunità Europea, l'Unione Europea ci ha sempre tartassato di fare la life cycle analysis, cioè dall'inizio alla fine della vita di un oggetto. Quella ti dice effettivamente quali sono le emissioni di CO2. Se vai a leggere quelle cose, scopri che un'auto, adesso i numeri sono indicativi perché li ricordo a memoria, l'ho letto un anno fa questo documento, ma un'auto, diciamo a benzina, fa il break even della CO2 a 125.000 km, un'auto elettrica, se viene caricata col mix europeo, lo fa intorno agli 80.000, perché il mix europeo è quello che dice lei. Se io ti carico col carbone, cioè ho semplicemente spostato il problema, ho buttato la CO2 là e qua dico che è tutto pulito, e non è vero, perché il problema è che deve essere pulito tutto, altrimenti non funziona. Questo è un errore di partenza.
Se io lo faccio green, comunque l'auto elettrica mi pare che vada intorno ai 60.000 km, cioè fino a 60.000 km emetto più di quanto ne emette una macchina normale. Perché? Perché è chiaro che tutta la produzione del litio, poi chi è che ne parla lei di queste cose, è un consumo pazzesco non solo di CO2 ma di acqua, di altre sostanze, eccetera, eccetera. Quindi è chiaro che il problema lo sto trasferendo da un'altra parte, quindi questo mi sembra che vada tenuto conto. Io personalmente, la mia opinione è quella che dice lei, sostanzialmente nelle città non ci sono dubbi che sulle brevi percorrenze l'elettrico è la soluzione, sotto tutti i punti di vista. Io faccio 4 km per andare in ufficio, forse se usassi una bicicletta elettrica invece che la macchina diesel farei meglio, ma in questo momento non ho la macchina elettrica, ho una ibrida, però ogni tanto la uso. L'altro aspetto che per me è importante, che forse è passato in diciamo sottofondo, è che in realtà i trasporti non sono soltanto le automobili, ma sono le cose che ha detto lei, e quindi quelli che chiamiamo heavy duty, che sono hard to abate, perché è quello del tir, ma è lì che nasce il problema, perché poi il problema dell'auto elettrica è un problema legato al fatto che io se ho 30 milioni di auto e faccio 30 milioni di auto elettriche, devo avere, non dico 30 milioni, ma come dice lei, almeno una decina di milioni di colonnine. E nelle nostre città non è proprio così banale avere tutti la colonnina sotto casa, e le reti elettriche non sono così semplici da trasportare all'interno delle città, quindi il problema si trasferisce da un posto all'altro, cioè si trasferisce sulla infrastruttura. Detto questo, lei ha citato navi e aerei, che sono due cose che sono difficilissime da abbattere, ma difficilissime. Quindi io credo che lì effettivamente ci sia uno spazio enorme per quelli che lei chiama biocombustibili, ma anche su quelli che altri chiamano i fuels, perché poi sugli fuels c'è un ragionamento che va fatto: quell'energia da dove la prendo, se la pago o non la pago. Oppure, se, come dicono gli stessi tedeschi, la faccio da quello che è il curtailment dell'energia, cioè ho un eccesso di energia, dovrei spegnere i sistemi, e a questo punto la utilizzo per fare invece dei combustibili, perché io l'energia la voglio accumulare. Quindi io volevo che lei mi spendesse qualche parola su queste due tipologie di applicazioni, in particolare quella navale, che prevede investimenti che sono ancora più grandi di quelli che diceva lei, perché se le navi devono andare, come dice la IMO, verso una nuova visione strategica, non possono entrare nei porti, hanno anche loro le CTS, le TS delle emissioni della CO2, quindi stanno impazzendo tutti su questo tema. Lì mi sembra che sia estremamente importante quello che lei stava dicendo. Assolutamente. Tra l'altro, questo elemento che ha introdotto è particolarmente interessante e che fa vedere la contraddizione dell'Unione Europea. Ad esempio, nel trasporto navale, nell'ETS, l'Unione Europea dice: se usi un combustibile rinnovabile sostenibile, quindi sostenibile nel senso che rispetta certi criteri che sono i criteri scritti dalla direttiva sull'energia rinnovabile. Quindi sostanzialmente la sostenibilità significa che questo combustibile deve abbattere la CO2 di almeno il 60%. Ecco, dice che se usi un combustibile sostenibile di questo tipo nel trasporto aereo, nel trasporto marittimo, l'emissione è zero di CO2. Quindi lì, in quei due campi, riconosce che un carbon neutral fuel non emette CO2, mentre nel settore stradale no, nel settore stradale non vale zero, ma vale tutto fossile. Ecco, quindi questa è già una chiara dimostrazione dell'approccio ideologico che hanno loro. Però questo è vero, ecco, nel campo navale hanno approvato due direttive, due regolamenti, anzi, una sull'ETS e una sulla carbon intensity dei fuel, che sono molto molto stringenti, che sono raggiungibili solo con dei biocarburanti, perché nel settore ETS le navi dovranno acquistare le quote di CO2 con una certa gradualità, il 40% dall'anno prossimo, 70%, poi 100%, ecco. E ogni tonnellata di bunker emette 3 tonnellate di CO2. La CO2 costa 100 euro a tonnellata, quindi ogni tonnellata di bunker costa 300 euro in più per rispondere alla CO2. Quindi un armatore che usa 2000 tonnellate, ecco, per andare in Cina o per venire dalla Cina, spenderebbe 600.000 euro in più per ogni viaggio, ecco, con questa norma. Quindi lì come si fa a battere la CO2? Con un biocarburante che però in questo momento
costa ancora, come dicevo prima, €1 al litro, quindi anche lì c'è da spendere, quindi anche lì sono costi notevolissimi. Effettivamente gli armatori stanno in agitazione in questo momento. Quella è un'alternativa, ecco, diciamo, avere dei biocarburanti come ad esempio l'HVO che produce l'Eni o come il biodiesel che sono utilizzabili nei motori marini senza grossi problemi, a costi più bassi sarebbe una soluzione ottimale. Poi nel lungo periodo, nel lungo termine per le navi si parla anche di altri prodotti, ammoniaca, metanolo, insomma, prodotti sintetici. Tra l'altro l'Unione Europea in questi settori ci punta sui prodotti sintetici. Nell'aviazione, ad esempio, prevede anche lì una graduale introduzione di combustibili sostenibili per l'aviazione, si chiamano i SAF, Sustainable Aviation Fuel, che a partire dal 2025 devono rappresentare il 2% della domanda di energia degli aerei, il 5% nel 2030, che poi cresce, arriva al 70%, 80% nel 2050. Tra l'altro 80% significa che comunque anche con il massimo sforzo un 20% di jet fuel fossile ancora si dovrà utilizzare. Ecco. Però in questo 70% l'Unione Europea dice il 30 o il 40%, quindi quasi la metà, devono essere combustibili sintetici, devono essere i fuel. Quindi anche in quel settore sta spingendo molto per avere questi fuel. Ecco, però noi continuiamo a dire, se non ci dai la normativa in grado di abilitare tutti gli investimenti, tu non ce l'hai né nella strada né negli aerei con questi prodotti. Quindi sono effettivamente due settori veramente hard to abate, quelli lì dal punto di vista della CO2. E le uniche alternative sono queste. Per cui si continua a lavorare, si continua a intervenire per avere una normativa non penalizzante, ma una normativa abilitante, perché non è che chiediamo incentivi o sostegni, chiediamo che non venga vietata una normativa che è assolutamente invece attendibile. Ci sono altre domande? Allora chiudiamo, ringrazio il dottor Del Maso per la sua bella conferenza. Per me. E mi ricordo Arera l'anno scorso, quando abbiamo fatto il primo seminario, ha detto non c'è abbastanza energia elettrica se tutte le auto a combustione interna venissero sostituite dalle auto elettriche, cioè non riusciremmo comunque a caricare le nostre batterie. Forse non da un punto di vista quantitativo, ma proprio come distribuzione, Come perché che ha detto lui prima, cioè perché non reggerebbero i cittadini, ecco, perché 30 milioni di auto elettriche sono 60 terawattora, ecco. Noi già ne facciamo 300 di terawattora, quindi teoricamente si riuscirebbe a fare la quantità, ma a distribuirla è impossibile. No, ecco. Va bene, grazie ancora. Grazie a voi, è stato molto divertente.